Vida, fermati! Esaurirai la magia! È il mio potere, Niccoletta! E prima che arrivassi tu, ho trascorso la mia vita a sprecarlo! Vida, no, no, no! Allora, Niccoletta, stammi a sentire. Ora mi rientro e... non so se riuscirò a tornare questa volta. Pensa a King. Dai da mangiare a Goofy. Ti prego, no! E Lucy, grazie per essere stata nella mia vita.